Grave rutto nel mondo della musica, è morto infatti Kate Flint, era il cantante dei prodigi, è stato trovato privo di vita della sua abitazione in Inghilterra. Era una vera e propria icona della musica elettronica degli anni 90, la morte è avvolta nel mistero, sembra però che la autorità di polizia non abbiano trattato il caso come un caso sospetto. Si è spento a 49 anni, era un volto iconico, lo possiamo dire con ogni certezza, degli anni 90. Corni, mefistofelici, profeta della rivoluzione del suono, capace di grandi cose, equilibrista musicale, icona, volto iconico, ripeto degli anni 90, musica che contraddistinzi i club underground ma anche i riporti. Appariva spesso e volentieri l'invidia, quindi nel mondo della musica in maniera anche abbastanza egocentrica, portando all'eccesso la musica stessa. Tra i video più cerebri sicuramente c'è Smack My Beach Up. Vi ringrazio per l'ascolto, il video termina qua. Kate Flint, riposi in pace. Grazie a tutti, Ellen.